ok no c'è uscito da scappare dalla mia grinfia si vai portami il rimorchio vai let's do this no no che cosa wow che è l'alo di mamma Cosa è successo, Zavone? Che sta nel giccio per farti in motociclette Mi è ucciso Ma come te lo sei fatto Mi sono venuto addosso Ma cosa che tu Non ti sei fatto sorpassare Mi hai fatto volare di te la moto Se vincerai il salmino Quando mi hai superato Ah, Michele Ah, Michele Ma qua ti ha morito quando Chi sarà il primo schia D'arca, butto Io, io, sono morto Io sono morto Che abbiamo fatto la tripletta Ecco la tripletta Ressa è prima, non ci credo E' la devi dalla mia Eh, vabbè, ma Bobby mi spingere d- Chi è questo davanti a me? Eh, ecco, vieni qua, vieni qua, perché che fai è ucciso, cazzo, tu fai è ucciso Dio, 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 Dio Stavo pericazzo, si metto mi spingere dentro al muro Grazie, oh Dio, vieni qua Dio, vieni qua Dio, vieni qua Dio, oh Dio, vieni qua Dio, vieni qua Bicco giudo! E vatevi da casa! E porca ne ho visto il luogo! Vai giù, vai giù, vai giù! Veramente tonta! Però guardatevi... Non capisco, 9 giorni in me ne sono vinci. Boh, son morto! Grazie, vinci! Vatevi... No, non posso evicare... Io ho vincito, ho vincito! NEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEE Non ho fatto ricompensato con un milione articoli di giochi. cos'è un po' bemmeno che fa famiglia la cucchia esorda ahahah ma la mia era prima come è possibile che ti dico ha vinto lì non rendi ahahahahah che schifo fanno le quali schifo ehm piccola mio memmeno ahahahahah oh ahahahah wow Grazie.